la conghtella non me ne parlà non me ne parlà tengo i figli disgraziati che non te sa già dici non voglio ne sapare non voglio ne legare non voglio ne putare ma lo vino se lo vanno a fottere la cantina e io tengo marito ma così conghtella è peggio di me è peggio di figli e allora è quando sono super l'ansia buongiorno buongiorno che bella giornata si presenta mamma non ne posso proprio più non mi ha non c'è marito è a fu ma io non mi lamentiamo sempre guarda qua guarda qua guarda qua chi ne deve mettermi ma che dici guarda per la canzone ecco come dice il pazzo lettino vado alla fonte e lo vado a lavà amo dammi quel pazzo lettino vado alla fonte e lo vado a lavà la povera è come assunta ti hai visto che con papà Scallo il marito va sempre alla cantina e lo sai lo sai che si ritira sempre l'embriaca bu ah e non c'è ieri sera si ritrava l'embriaca non trovare a mangiare è povera come assunta la donna viene che su c'è bolla e ora la povera come assunta tiene tutto il spangelo rotto ah qua nel museo la c'è proprio a trovare ha già capito che non sa c'è niente non c'è niente non c'è niente ma fai sapere non c'è niente ok ok c'è niente c'è niente c'è niente guardami un po' amor dammi quel fagiolettino amor dammi quel fagiolettino vado alla fondello vado alla fondello vado a lavà amor dammi quel fagiolettino vado alla fondello vado a lavà town il numero è un po' e poi non mi canta proprio da la canzone ah ma quanto è bella il primo amore lo si conti più bella Ehi, sai come mi risponde? Come mi dici Anzee Carmasina, io te la prendo dentro il culo! Ehi, c'era la nonna rimarita, ma c'è Maria, Marione, che stia sempre sceglie con noi vicini, si vede a San Di Marco, non so se ci sono usciti, ci sono usciti. Come? Come? Ehi, sceglievano una continuazione. Facendo il buco, e perché? Perché? Una volta dice che non c'era la giuccia attaccata e non c'è la noccia, una volta il porco che mangiava e non c'è la porta, una volta le galline che viene a cagare e non c'è la porta della sua marina. Beh, ogni motivo era buono per sceglievano. Ehi, mamma lei, ma non io non lo sceglievano fu pesante, quando io fu pesante. Ma che suggerisce di tanta pesante? E che suggerisce di tanta pesante? Questa non lo sceglievano, sceglievano solo che si vedevano. Avevano prendere un postale della luna, che non avevano i battipagli. Beh, se Maria li può mandare a Ghiastema. E che Ghiastema? Il microfono. E che Ghiastema? Che Ghiastema? Chi ti posso soffronare sotto il posto? Tu stai assentato! Guaglione mio che ferma! Bella miseria! Ah, però vedi pure blu! Ah! Ah! Beh, beh! Chiacchiere! Tabacchera! Me la va, me la va! Donetta! Oh! Ma tu le sai che è successa alla figlia del fumangiolino? Sì, sì, sì! Qui no! Non c'è niente! Paria mia, ieri sera ho una sette amica, ma io faceva da mente male stacca, che mi faceva sempre stessa! Pari, perché sto un cassetto! Tu le sai che la figlia era con manciolina, face l'amore con il figlio era con baronato? Eh, tu! Sti tu gli entri sempre insieme all'umulina, dicendo che vengono a furnare il grano, a macinare il grano, invece di macinare, furnavano, e poi vengono a mettere il cappello, la voglio stella è prena! Poi, parola mia! Poi, parola mia, che senti le stavre! Sembrava tanto una brava vagliotta, dritta e segnata, e poi, me, se ricupone, libera di più le surte! Mucera! Grazie! Grazie! Applausi! Grazie! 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 Amor dammi quel fazzolettino Vado alla fonte e lo vado a lavare Vado alla fonte e lo vado a lavare Vado alla fonte e lo vado a lavare Mamma mia Vado alla fonte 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 Grazie.